si petro ma salvo la parco no no sta arrivando sta arrivando vai raga, fregiamo qua oh poi basta e mai un'altra volta non scendo più a pinnacle aspetta allora se giochiamo bene non ci torniamo più cioè non ci torniamo ancora no non ci torniamo più un punto e basta se moriamo subito o si non ci torniamo eeeh siga non puoi neanche spaccare in sto posto di merda in sto posto di merda non riesce a trovare anche il caccio però nelle cacce trovi il nonno è vero oh ce l'ho sopra decidi di tenere un secondo da me qualcuno no no te nevi un po' di checkmine qua dentro arrivo Coro da dove cazzo si scende in sto gioco ma non è la droga ma non è la scuola Cora aspetta Cora aspetta Berlo Raga c'è qui gente a fianco a noi c'è un fotte di gente Aspettate che metto Sì certo ce l'ho io Leni in sta casa c'è un fotte di gente in sta casa Che cazzo di... Da lì, da lì, da lì Yari tieni da me Chiudi qua Oh guardate che qua c'è il buco eh Mettetelo a trappola no? Che gioco di merda Ho scorreggio totale Raga sono qui la nostra destra, le sono qui Colpuccecco colpuccecco No Chi di la porta? Chi di la porta? Chi di la porta? Datemi colpuccecco A terra Finicilo Finici tutti Finici tutti E chi ha? Quello che mi muore sono io Ho su dietro E sopra di voi? È sceso? Arriva la porta Davi Hai visto ieri quanto io ho tolto? No Al culo la galera Raga colpi pompa? Ce l'ho io Non ci manco il pompa io Mi passi un po' Grazie Grazie Oh ma perché non mi fa più ricaricare? Porco Dio Bella raga Il camper ha funzionato Ora che stiamo lo stesso tutti insieme Seguite me è salvo Gli ari Gli ari Gli ari C'ho 200 di ping Avete colpi pompa e colpi cecco? Oh venite qua Venite qui Che vi do il coso Raga abbiamo sbagliato Abbiamo sbagliato perché abbiamo effettuato Qualcuno che viene con me a pusharli C'è il brutto C'è il brutto raga cazzo C'è il robot No raga allora niente Niente push raga quello là ci fa il culo E uno è anche nei magazzini C'è il brutto e c'è anche a magazzini Rebecca Vierà qua raga Vierà qua Cosa Una jumpato Due Eccoli là Salva aspettaci Ci arrivano dietro Davanti a noi Oh raga dietro 79 E siamo per terra 40 41 No è morto molto questo è morto Salva mi salva di veloce Salva mi veloce Salva mi veloce Sì raga C'è due per terra eh Bravi Eh io non ci uso uno Raga mi hanno preso la dietro Mi hanno scopato la dietro questa Eh io te l'avevo detto Sì calme di chitto le bende Io c'ho bende Io c'ho bende E anche sceldini Iari hai Hai lo scelto a 50 Per te lo ce l'ho No i sceldini ci li ho Vieni Ti mi guarda bene Ciao Cosa? Io ho 5 medikit E anche te Guarda madonna Un medikit Un medikit C'è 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 Una re decente No Qua c'è verde Qua c'è verde Dove me la Spillati le bende Di nuovo Lele Lele guarda cosa ti do Lele Ok ora ho 28 Qualcunce Ti servono ancora Colpi polpa Coro Coro ti servono Colpi polpa Aspettate Quale è più forte Il fucile a pompa O il fucile a pesante Da combattimento Fucile a pesante Da combattimento Dipende da quale Se usare Coro Vuoi ancora Colpi Colpi Certo Salvo Sì Però Raga Usate voi Le jump Io non ce l'ho Glielo Da tagliare Tieni Iari Rebeca Porco dio Guarda che Narono due Sì c'è gente Raga fai tano giù Raga fai tano giù Boh Uno l'ho ucciso Eh Ma raga ma perché siete così dietro Perché stiamo usando il cecchino Però Uno è qua nel capanno grande Dove sono io Uno No però uno Ok c'è l'altro Ecco È negli spogliatoi tipo Io sono d'accordo Ti prendono da dietro eh Qua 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 per favore Qua culo L'ho visto l'ho visto Bastardo Uno white A terra Raga la safe Entrami in safe Un secondo E da me è questo eh Ok in alto in alto Sopra la montagna Bravi Uno white Io mi devo curare Vieni qua Lele Tieni te l'ho messo i quattro È l'unico cosa che ho Oh usiamo la jump Vieni Lele Comunque qui dove E qui a magazzini Ce ne dovrebbe essere un altro In giro Tuo Lele Un altro Lele Sotto di te Lele Porto Porto Io li colpisco ma non mi danno i danni Come cazzo è possibile Oh e allora li volete pushare o no? Dobbiamo pensare così Siamo a quattro C'è No raga Aspettate Allora andiamo piano piano Andiamo piano Ci siete tutti? Sì sì vai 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 Ma ora loro vittano eh Esatto Guarda Io ho una testa di cazzo io Guarda già me E te non ce l'ho scuro Wipe No no Un è massacrato proprio Non è scuro Penso venti Basta la montagna Vaffanculo Eh la madonna Salvalo salvalo E poi Ma oh ma dove cazzo sono? Lele è lì La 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 Qua Lì Oh ragazzi lo state salvando salvo? Iari scusa Vieni Iari Oh siamo quattro Non possiamo perdere così Mi sta ricaricando Massacra 1 Non ha scudo Non ha scudo E' sceso giù No Dammi i freddini poi Lui è di te che ce l'ha Bianco morto Cazzo vada ragazzo Bella E dove siamo andati? A Pinnaccoli Sto gioco Sto video finisce qui Possiamo dire Noi siamo andati a Pinnaccoli 7 kill Mamma mia Porco dio Raga salutate Salutate raga Ciao ragazzi Cominci a giocare CMX Molto 12 kill E' in skill che Mesmer Grazie a tutti